Avevo pensato di fabbricarvi con le mie mani, proprio da me, un burattino di legno. Pinocchio, dai, di qualcosa. Babbo! Vegnatemi! Mi è nato un figlio! Così, da un giorno all'altro? Un giorno all'altro, da un minuto all'altro. Guarda, Pinocchio, guarda. Uno e due. Se fai come me, fra due o tre giorni, già puoi camminare da... Pinocchio! Un burattino come noi. Tu chi sei? Pinocchio. Ascoli! Lo seminiamo, nasce una piantina. Stragolma, di zecchini. Sono stato derubato! Perché che non è in prigione? Sono in prigione! Che sta succedendo, annato? Shhh! Adame, messie! E guarda voi, il ciuchino Pinocchio! Aiuto! Papbo! Pinocchio! Perché sei grande? È un segreto. Io non voglio essere un burattino. Voglio diventare un bambino come tutti gli altri. Non voglio essere un aperto. Io non voglio essere un prog Leo. Sei nord